Oh no! Penso che mi sentirò male! Io so che mi sentirò male! Oddio, sto già male! Dobbiamo ritrovare il mio medaglione o rimarremo piccole per sempre! Terra, terra dolce, terra! Traduci, baby scimmiette! Ehi là, potete riportarci dove ci avete trovato? Cosa hanno detto? Suppongo qualcosa come Gu-gu-ga-ga Oh no! Sono delle baby scimmiette! Non sanno ancora parlare! Forse Nick aveva ragione! Di sicuro se la sta cavando anche da solo! Di sicuro starà meglio di noi! Un'altra volta! Capitolo di viaggio 94! Continuo la mia ricerca della leggendaria fonte su cosa? Da solo! Le mie compagnie di spedizione hanno dubitato dei miei metodi e che riuscissi nell'impresa! Oh, quest'albero mi è familiare! Sono già passato di qua! Forse Polly aveva ragione! Forse non posso farcela! Oh, non troverà mai! La fonte succosa! Ce l'ho fatta! Non dubitare mai di se stessi! Ora devo solo riuscire a entrare! Userò un'antica tecnica di percussione super segreta! Ti prego, funziona! Capitolo di viaggio 95! Le leggende sono vere! Questo succo è il migliore che abbia mai assaggiato! Ce l'abbiamo fatta! Beh, immagino che un'avventura non abbia molto senso se non puoi condividerla con qualcuno! Spero che le ragazze stiano bene! E so che le scimmiette vogliano quelle banane lassù! Sono troppo in alto! Quelle scimmiette non possono arrivare! Mettemi in giù! Cianni! Laila! Aiuto! Ragazze! Ho trovato la fonte succosa! Ci siete, ragazze? Il medaglione di Polly! Ed è piccolo! Allora... Oh no! Oh no! Oh no! Non vorrete lanciare in aria anche noi? E se mi trasformassi in una piccola sigla? Diventa una bevicinita! Piglio! Polly! Tieni duro! Allora finisce così! Non con un lamento, ma con la scimmia! Ehi! Penso che stiate un po' esagerando con le mie amiche. Forse vostra madre vuole dirvi qualcosa! La mamma stava insegnando ai suoi piccoli come prendere le banane finché non si sono fermati e non hanno fatto di testa loro Forse è il caso di parlare, Nick Ci dispiace molto di non averti permesso di guidarci come desideravi Siamo così abituate a seguire i nostri schemi che non ti abbiamo lasciato spazio per agire a modo tu Grazie, Polly Scusi, accettate Potere Mega Polly! Grazie, Nick Peccato che tu non abbia trovato la fonte succosa Chi si dice che non l'abbia trovata? Sei fatta, tu vero! Una volta bevuto dalla fonte, sei obbligato a mantenere il segreto sulla sua posizione Ma posso sempre condividere il succo con voi Questo succo è davvero ottimo Leggendario Grazie di averli condivisi, Nick Sia il succo che l'avventura Sapete che cosa si abbina bene con questo succo? Il tacos delle bermuda E un certo presentimento su dove trovarli E un certo presentimento su dove trovarli E un certo presentimento su dove trovarli E un certo presentimento su dove trovarli